realtà diversi amici mi hanno chiesto perché ti hanno invitato ufficialmente alla festa nazionale dell'unità e io tra la serie e il faceto rispondo perché la festa dell'unità non si tromba. Il nostro ospite d'onore è un attore tutto d'un pezzo, no vabbè no, tutto d'un pezzo non si può, niente, e la potenza è niente senza il controllo. Con gran piacere, Franco, però ti devo mettere qui. Che impressione le fa vedere formatore alla festa del PD? Ormai lo è tutto spettacolo. Siamo abituati un po' a tutto, è diventato tutto così normale che siamo così, insomma, non ci si meraviglia più di niente. A volte la politica è più porno del porno. I tempi e la politica oggi fanno qualcosa di più spettacolare. Berlinguer avrebbe, come dire, avuto da dire, ma non credo che si sarebbe scandalizzato. Anche a noi politici serve ascoltare tutto quello che viene detto nel mondo ed è giusto che la festa dell'unità sia rappresentativa di tutto ciò che nella realtà viene detto, fatto, agito e pensato. Il mio primo film era un film dalle tematiche sociali forti, era un film di denuncia, perché si chiamava Anal Mafia, guardate, il mio primo film. A me fa piacere che è un partito molto pop come il PD, perché veramente pop nel senso letterale del termine, abbia in questo contesto strizzato l'occhio un po' all'ironia e alla sessualità. E poi voglio dire, adesso a prescindere dagli schieramenti politici, ma non c'è nulla come il porno, siamo sinceri, che abbia influenzato in maniera così massiccia. Non dico in bene o in male, questo poi non lo giudicheranno le generazioni future, ma che abbia così massicciamente influenzato i giovani, proprio a livello sociologico. E poi i politici, quante ne hanno fatte a livello sessuale? L'elenco sarebbe infinito, tra escort, festini, party nelle barche al largo delle coste. Quindi cosa c'è in comune tra la politica e il porno? La vedere il porno mi piacerebbe che ci fosse la voglia di osare e di trasgredire nel senso di rinnovare, di innovare e di creare. Purtroppo in questo il sesso è più avanti, il porno è più avanti della politica. La politica innova, crea e trasgredisce sempre meno.